Eravamo rimasti dopo 3 settimane più di tirocinio cominciai a preparare i pezzi destinati alla tipografia. Quelli meno impegnativi naturalmente alle brevi ad una colonna che spesso poi non entravano neppure in pagina, ma finivano su di un lenzuolo di carta bagnata denominato il bozzone dei rimasti. Osservavo un po' invidiosi i colleghi che avevano tra le mani un Biagio o un Piovene o un Monelli. Paolo Monelli, che allora aveva 70 anni, era lì esigentissimo sul passaggio dei suoi articoli, che infatti venivano trattati anche dai redattori più anziani con reverenza, e sapendo che il passaggio di Monelli era quasi sempre una storia infinita. A sera tardi infatti arrivava un secondo telex, monelliano, zeppo di raccomandazioni. Alla riga tale cambiare in questo modo, su cui la parola l'accento deve essere acuto, attenzione al punto e virgola. Ma Monelli era un grande che di rado toccava a noi praticanti. Io però ero contento di imparare e non sentivo la minorità di una condizione che molti giovani giornalisti d'oggi non accetterebbero mai. Vogliamo ricordarcene, nessuna speranza di scrivere l'articolo d'esordio prima di un anno. Niente settimana corta, niente limite all'orario di lavoro, presenza in redazione per 9-10 ore, dalle 4 del pomeriggio per l'obbligatoria lettura dei giornali alle 2 di notte. L'ordine era di restare in sede fino all'arrivo delle prime copie della stampa per rileggere i testi che ciascuno aveva passato e così rimediare a qualche errore. Ma nessuna realtà osava andarsene se non dopo l'arrivo di un altro giornale, la Gazzetta del Popolo. Era il quotidiano concorrente a Torino. Ci domandavamo un po' ansiosi. Ha fatti di rilievo che a noi mancano. Ci avrà dato dei buchi. E se capitava erano dolori e corsa affannosa a rubare la fatale notizia per inserirla nella seconda edizione della stampa. Però erano belle notti giovani da giovani, soprattutto quando Torino cominciava a sapere di primavera, e con il capo e qualche amico della cronaca come Manfredo Liprandi. Anche lui comunista, partigiano, giallino-tippista e poi giornalista all'Unità, si andava a cena che quasi albeggiava, alla trattoria del Mercato dei Fiori, aperta alle 2 di notte per i camionisti che venivano da Sanremo. Io nascondevo un magone che certe sere non mi lasciava. Veniva della paura di aver sbagliato qualcosa nel lavoro. Mi sentivo sempre in prova, anche quando i primi 3 mesi previsti dal contratto erano passati. Dal contratto, scusate, erano passati. E mi pareva di vivere ogni ora del giorno sotto l'occhio di un giudice insindacabile, il signor direttore, arbitro del nostro destino, con diritto di vita e di morte professionale su ciascuno di noi, i grandi come i piccoli. Quando mi aveva assunto De Benedetti era da poco oltre i 70, davvero un dio in terra, famoso, di insuperabile abilità professionale, il migliore del suo tempo, sapeva tutto del mestiere, ma più ancora degli esseri umani che ogni sera celebravano i riti di quel mestiere. Dunque era anche un cinico. Una notte, mentre entravamo nel suo studio con il bozzone di una pagina da sottopporre per il visto, lo trovai in colloquio con Primo Levi. Mi sentii una puccia al cospetto di quei 2 ebrai geniali, piccoletti entrambi, che si parlavano in piedi l'uno di fronte all'altro. Levi stava chiedendo a GDB: è difficile dirigere un giornale?
E lui, guardandomi, sibilò. Ma no, bisogna fare come al circo e questo, avere sempre la frusta in mano. È un numero pronto per sostituire un numero che non va più. Era capace di grandi gesti, ma anche di sottili perfidi. Una notte del 63, quella dell'assassinio di John Kennedy, fece piangere Biagi per un articolo che Heinz le aveva mandato dal Mississippi. Eppure quel pezzo io l'avevo letto sulle copie degli stenografi e mi era sembrato un articolo magistrale. Qualcuno dei nostri capi osò dire al GDB che sbagliava. Chissà. Del resto, di fronte al direttore non esistevano capi. Alla riunione delle 13 venivano chiamati ad uno e in piedi dovevano esporre il menù della giornata e poi attendere sempre in piedi che la sfilata dei cuochi fosse finita. GDB dava da lei a tutti e ci trattava con distacco ironico. Quando entrava nel salone dei redattori ci alzavamo interrompendo il lavoro. Lui salutava con un cenno del capo e mormorava: «Signori, seduti». Soltanto allora il lavoro riprendeva. Lo ammiravo e lo temevo. Aveva un occhio infallibile per i pezzi passati male. Individuava l'errore persino in una brevissima qualsiasi data a Barallo Sese. No, scusate, individuava l'errore persino in una brevissima qualsiasi datata Barallo Sese. Allora, ringhiando, faceva fermare la pagina, qualunque ora fosse. Per GDB, anche la più piccola notizia doveva essere scritta in un italiano pulito, semplice e vivace. Non voleva che si usasse il verbo verificarsi in luogo di accadere. Odiava i lunghi avverbi terminanti in ente e molte parole con la desinenza in one. Un giorno che Gaetano Tumiati, inviato di Serie A, cominciò un articolo con 2 avverbi, pressoché quotidianamente, De Benedetti si catapultò inviperito nel salone, con le copie di quel pezzo in pugno, stazionato e maltrattato. Io avevo già cambiato l'inizio, quasi ogni giorno. Lui mi considerò sogghignando e disse: «Lei diventerà un buon redattore». Il premio e il castigo. Sì, ma la strada per diventare era lunga, lunga. Il giovane apprendista riceveva molto, anzitutto. Il mestiere. Però doveva dare moltissimo. Il turno più faticoso e il servizio più rognoso toccavano sempre a lui. Se occorreva far partire qualcuno di notte dopo una serata pesante, era lui che doveva prendere su e andare. Da lui si pretendeva che facesse più in fretta e meglio degli altri. Era apprezzato chi si presentava in redazione anche febbricitante, purché fosse in grado di lavorare senza errori. Giampaolo Pansa, carte false.